Coroncina della Corona di Spine Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Per la vostra Santissima, dolorosa Corona di Spine, perdonatemi a Gesù. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Corona di Spine, consagrata da Dio, per la redenzione del mondo, per i peccati di pensiero, purgate la mente di chi tanto vi prega. Amen. Cuore coronato di Spine, rianima i nostri spiriti sopraffatti dall'aggressione dei sensi e sul materialismo che ci imprigiona. Riapri la visione del paradiso, col desiderio trasfigurante della comunione dei Santi. Sii tu l'unico cuore del mondo, affinché tutti apprendiamo nel tuo unico amore a riamarci. Donaci una mano, quella mano forata da un chioto, e crocifiggici con te, perché ucciso l'uomo vecchio, possiamo nascere con te a vita nuova, quella vita di santità, che è vero anticipo della gioia del cielo. Fa rifiorire all'orizzonte un filo di serenità. Risorgi presto nel cuore di tutti e sopra le piaghe inariditi del terrore. Torna, o crocifisso, a far rifiorire l'amore. Amen. Per noi e per tutti ti sopplichiamo, perdonaci, o Signore. Dalla dimenticanza e dalle ingraditudine agli uomini, perdonaci, o Signore. Dalle bestemmie che si lanciano contro te, perdonaci, o Signore. Dei sacrilegi con cui si profana il tuo sacramento di amore, perdonaci, o Signore. Dei tradimenti di cui tu sei l'adorabile vittima, perdonaci, o Signore. Delle ingiustizie che si commettono verso i poveri e gli umili, perdonaci, o Signore. Delle oppressioni dei nostri fratelli e dell'uccisione di tanti innocenti, perdonaci, o Signore. Delle persecuzioni verso i tuoi discepoli, perdonaci, o Signore. Degli scandali e della corruzione che rovinano tanti fanciulli, perdonaci, o Signore. Della nostra tiepidezza nel tuo servizio, perdonaci, o Signore. Della nostra resistenza alla tua grazia, perdonaci, o Signore. Della nostra insensibilità verso coloro che soffrono, perdonaci, o Signore. Della nostra indifferenza per la diffusione del Vangelo, perdonaci, o Signore. Vieni in aiuto alla nostra debolezza, Signore Gesù, con la forza della tua grazia, perché possiamo evitare d'ora in poi tutto ciò che ti dispiace e corrispondiamo con generoso impegno al tuo amore, tu che sei Dio e vive il regno nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.